Musica Ciao, sono Maurizio, sono Attio Ah, che bella, grazie, com'è rossa Mi sembra proprio un bellissimo aspetto, deve essere molto buona Ma che carino che sei È proprio come dice la Bibbia, è dando che si riceve Ma ho sbagliato, non era la Bibbia, è Biancaneve Ma io non la bacio Ma io non la bacio